il confronto gioca quindi questo dovrebbe essere il conclu che spirito fa mamma mia ok ottimo brava seguime fa qualcosa di buono è arrivata lassù la traccia la traccia termina qui sei sicuro? certo no aspetta qui vuoi scherzare? non ti lascerò entrare da solo Elisa devo farlo da solo ti prego ti capisco ma devi tornare da me ecco hai capito rega? è tutto a punto lo capisco no vai di su bravo vai vero ok vai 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 allora vediamo se mi posso arrampicare più su ok ma è bellec rega ci hai messo un po' idiota è bellec è sbagliato rega prima volta che la confraternita si rialza e torna al potere dal niente no ma si attra monte rigione le colonie americane la storia si fette ma noi risorgiamo sempre i luoghi dove noi abbiamo fatto gli altri episodi rega ma ora abbiamo perso la via pensiamo solo alla politica e alla rivoluzione ma non siamo lo stato siamo un esercito e nell'esercito chi tratta col nemico è solo un traditore bellec non sa quello che dice comunque non sono il solo a poter salvare la confraternita ma non così ma non così bellec lo sai che non posso peccato bellec bellec ti prego torna al consiglio con me con un po' di ragione possiamo risolvere tutto alzati la ragione non serve contro i teclari amico aia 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 mi hai deluso idiota grazie aiu aiu dai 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 Aiaia Ma sei di chi Ma sei curato Aiaia Ho capito Ma come no Oh dici te Bellecca Avevo grandi speranze Credevo pensassi con la tua testa E' così Bellecca Ma non l'ha perso come te Apri gli occhi amico Ho visto i Templari Terminare intere villaggi Soltanto per il gusto Di uccidere un assassino E questo lo sappiamo Nella tua esperienza Che cosa hai visto Ho visto il gran maestro dei Templari Adottare un orfano E crescerlo come fosse suo figlio Ma basta Ma regà Ma questo ogni volta Che c'è Non stacco Sicura Aio Ma mi ha sparato Regà Aia Le carte parate Fanno schifo Eh ma che cavolo Ma è possibile Che a lui Riescono tutte Regà A me non me ne riesce Mezza Aio È la miseria Dove è andato? Dovevo lasciarti Marcire nella bastiglia Dimmi Hai mai seguito il credo O sei stato un lacchè dei Templari Fin dall'inizio Non deve finire per forza così Belleg Sei tu quello che ne ha voluto Se avessi un po' di sale e zucca Potremmo portare la confraternità a vente Mai raggiunte in duecento anni Già E secondo te Uccidere tutti quelli che ti sentono Sarebbe un buon modo per tornare all'apice Attenco Bene Ora ho capito Non è stato mia volta a Bia Ma lei Lei è il pezzo mancante di questo diritto Bellacce Un giorno mi ringrazio Per questo Oh è da mezz'ora che lo sto affrontando Bellacce Ma mai a voi Facciamola finita Ah lo so Mo dice a me Ormai sei finito Sì sì Ormai sei finito Eh basta Olè Facciamola finita Lo mando in palla raga Dovevi darmi retta a me Dovevi darmi retta a me Ah Eh vabbè raga Eh così no però Eh così non mi aiuta però eh raga Dai sei finito Infizzalo Grazie amico Sarà meglio che torni dal tuo ragazzo tutto intero Vero idiota Ma hai perso questo Eh Che dio L'aveva riconosciuto ma questo l'avevo immaginato Che il tuo protezione la difende non ti pide di lui Certo è di lei che non ti pide Riuscirò mai a convincerti Tremo di no Lo immaginiamo Salute Salute Eppure Balek è morto Molto bello questo ricordo raga Ecco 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 Vai arno Ci vediamo presto Mi starò risolto Ok Te lo dici tu Dove siamo Ci risiamo Di nuovo dentro un po' di cerotto Stavolta il portale è sopra di te Poche centinaia di metri Dove cavolo siamo Ok Questa non me l'aspettavo raga mai nella vita Ok Come sempre Non ci incischiare I ricordi incompleti sono un pericolo Devi trovare l'uscita Proverò a guidarvi Dove cavolo vado raga Dove cavolo vado raga Oh mio Dio Oh mio Dio raga Oh mio Dio raga Oh porcaccia la vacaccia Ma cos'era quello? Quale è la prima terrazza raga Quale è la prima terrazza raga Io non ci sono mai stata sulla terra Dove devo andare? Dove devo andare? Oh porcaccia Che intuizione Oh mio Dio Aiaiaiaiaiaiaiaiai Come faccia ad andare su? Oh mio Dio raga Non mi piace sta cosa per niente proprio Aiuto Eccola la la tua uscita Corri Eh corri Corri Ma la detta grossa corri Do cazzotta Corro Oddio Raga perché me ne vedo già qui sotto io sfrancicata Vai su Arno Bravo Vai Arno Vai Arno Vai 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 Corri Non gincicchiare Mi piace Ah devo girare Ahiaiaiaiaiaiaiaiai Come cacchio è qua? Cacchio Aïaiaiaiaiaaaa Ok Dai Arno però Uuuu coincide ok Ok Bravo parlo però non ci dobbiamo morire ammazzati è berno prego di che mi vuoi bene arno e rega ho dovuto e ma pure io sono poco salto mamma mia rega ma che ho la resistenza ma devo scrivere da la la Ciao